Il mio corpo, un regalo inestimabile, è il tempio della mia anima. Non c'è nulla di superflow in esso, è un sistema ben coordinato che funziona correttamente in modo che io possa vivere felicemente per sempre, godendomi ogni movimento ed ogni respiro. Il mio corpo è bello, aggraziato e flessibile. Ho la pelle elastica e setosa. Ogni cellula del mio corpo respira fino all'unisono. Il mio corpo non è infinito. Un giorno si sbriciolerà e diventerà cibo per i microorganismi. Posso rallentare questo processo. Come? Amandolo, rispettandolo e curandolo. Scelgo il meglio per esso, in un modo che sia saturo del necessario. Non voglio contaminarlo con cibo di bassa qualità. Voglio respirare aria pulita. Voglio ballare in un modo che ogni cellula del mio corpo sia piena di vita e felicità. Scelero sempre il meglio e il mio corpo. La mia salute è la mia responsabilità.